Buongiorno, le principali notizie. A Favara ritrovato a 5 chilometri dal luogo della scomparsa il corpo di Marianna Bello, la donna inghiottita dal fango 18 giorni fa. Oggi i funerali. A Palermo maxi operazione contro il contrabbando di sigarette elettroniche, maxi sequestro di 11 milioni di pezzi che avrebbero fruttato sul mercato illegale 1 milione di euro, denunciato l'importatore e 11 titolari commerciali. Zone rosse e movida a Palermo, seconda sera di applicazione dell'ordinanza del prefetto in centro storico, intanto continuano le indagini per l'omicidio di Paolo Taormina. A Catania, massacra di botte l'anziano padre di ritorno dall'ospedale dopo che gli aveva rotto 4 costole. Voleva la casa dei genitori. 2 migranti morti e 14 intossicati dalle esalazioni del combustibile del barcone, somministrato un antidoto per salvarli. Il Palermo manca il sorpasso contro il Modena, finisce 1-1. A Catania il calcio doppio KO in trasferta per le altre siciliane di Serie C, mentre al Massimino il Catania domina la Salernitana, si porta a -1 dalla vetta. Buongiorno, eccoci, benvenute e benvenuti a questa edizione del mattino del nostro telegiornale. A Favara, dopo 18 giorni di ricerche, è stato ritrovato il corpo di Marianna Bello, la donna di Favara, appunto inghiottita dal fango durante il nubifragio del 1° di ottobre. Davide Sardo. È stata riconosciuta dai tatuaggi, uno dei quali sul polso. Il cadavere rinvenuto questa mattina tra Cannatello e Zingarello è di Marianna Bello. La donna, 38 anni, madre di 3 figli, era stata inghiottita da acqua e fango lo scorso 1° ottobre durante il nubifragio che aveva messo in ginocchio Favara. La scoperta è avvenuta stamattina. Alcuni cacciatori impegnati in una battuta hanno notato un corpo nel canale di Scolo che conduce a mare a circa 5 chilometri dal luogo della scomparsa e hanno dato l'allarme. Sul posto sono intervenuti i poliziotti che hanno blindato l'intera area, chiudendo tutte le vie d'accesso. Il pubblico ministero Gaspare Bentivegna ha seguito da vicino le prime fasi dell'indagine. Poco dopo sono arrivati anche i familiari, tra cui il marito e la sorella di Marianna, che hanno riconosciuto il corpo grazie ai tatuaggi. Il ritrovamento del portafogli, di un pantalone tra speranza e dolore. Le ricerche sono andate avanti per 18 giorni, mentre si susseguivano gli appelli della famiglia a non sospendere le ricerche per poter dare a Marianna una degna sepoltura. I funerali di Marianna si terranno domani alle 16 nella chiesa madre di Favara. Il sindaco Antonio Palumbo ha disposto una giornata di lutto cittadino. La Guardia di Finanza di Palermo ha sequestrato 11 milioni di articoli per il fumo illegali, tra questi sigarette elettroniche, cartine e filtri, e la Guardia di Finanza ha sempre azzerato la filiera così del nuovo contrabbando. 2 milioni di pezzi sono stati trovati nella sede dell'importatore e distributore per l'intera città. Se messi nel circuito parallelo e illegale avrebbero generato 1 milione di euro di introiti. I finanzieri hanno individuato 11 esercizi commerciali che vendevano abitualmente sigarette elettroniche, cartine e filtri senza alcuna autorizzazione, in totale evasione dell'imposta sui consumi. Restiamo a Palermo, dove c'è stata la seconda sera con l'ordinanza del prefetto sulle zone rosse in centro storico e continuano comunque le indagini per l'omicidio di Paolo Taormina. Orazio Longo. È pienamente in vigore il dispositivo integrato di controllo del territorio nelle aree considerate a rischio nel centro storico di Palermo. Le 3 zone rosse individuate con ordinanza dal prefetto Mariani, off limits per i prossimi 3 mesi, a chi ha precedenti penali per droga, rissa, lesioni, furto, rapina e altri reati specifici. In queste aree le forze dell'ordine potranno allontanare chi disturba senza ulteriori provvedimenti. Vucceria, via Maqueda, Piazza Verdi, via Roma, l'intera area del Teatro Massimo e via Cavour, le zone più controllate, compresa l'Olivella, teatro dell'omicidio del 21enne Paolo Taormina, ammazzato con un colpo di pistola sparatogli in testa davanti a un pub alla presenza di decine di persone. Sul fronte delle indagini, il 28enne Gaetano Maranzano, reo confesso dell'omicidio, non avrebbe agito da solo. Fra i 7 giovani dello Zen, destinatari di perquisizioni, alcuni avrebbero mentito nelle deposizioni. Una denuncia è scattata per chi avrebbe aiutato Maranzano a scappare, mentre un altro sarebbe indagato per avere schiaffeggiato uno dei clienti del pub. Nel quartiere Zen, intanto, si è svolto un momento di preghiera con gli arcivescovi di Palermo
Palermo e Monreale. C'è un'alternativa alla violenza, dicono l'orefice e i Sacchi. Presente la mamma di Paolo Taormina, salutata da tanti residenti. Mi sembra che siamo riusciti nell'intento. Certo alternativa, ma un convenire che ci ha fatto annunziare parole proprio a partire da questo quartiere che non può essere ancora una volta definito un quartiere periferico. Oggi dallo Zen sono partiti messaggi, parole che riempiono il cuore, soprattutto il messaggio di metterci tutti in marcia. Da questo luogo considerato periferia, considerato luogo di disagio, è possibile ripartire con una parola di speranza, che è la parola di Dio, una parola che chiede a ciascuno di noi di fare la nostra parte. Paolo Taormina è stato anche ricordato allo stadio Barbera con uno striscione esposto sugli spalti nel prepartita di Palermo-Modena, con un lungo applauso e le parole in coro: Paolo vive. A Catania, esplosi ieri sera colpi d'arma da fuoco al Librino, vicino al Palazzo di Cemento in Viale Moncada. Sul posto la polizia è intervenuta dopo le segnalazioni dei residenti e ha trovato i bossoli sull'asfalto. Si indaga su una dimostrazione di forza, come già accaduto di recente in via Capo Passero. E sempre a Catania, massacra di botte, il padre lo lascia in fin di vita. Il 31enne arrestato dalla polizia, poche ore prima lo aveva già aggredito fratturandogli 4 costole. Sentiamo Tonino De Mana. La notte precedente era finito il pronto soccorso con 4 costole rotte. A poche ore di distanza, la furia cieca del figlio lo rimanda in ospedale, dove è stato ricoverato in gravi condizioni. Un catanese di 31 anni è stato arrestato per maltrattamenti in famiglia ed estorsione. La polizia è intervenuta nel quartiere di Picanello a seguito della richiesta di aiuto giunta da alcuni residenti della zona, testimoni di un'aggressione in strada compiuta da un uomo nei confronti dei genitori. La vittima era stata da poco dimessa ed insieme alla moglie aveva deciso di far ritorno nell'abitazione da solo, dove il figlio, che lo vessava con continue richieste di denaro, lo ha di nuovo aggredito. I poliziotti hanno trovato l'anziano per terra con una gamba steccata e il volto tumefatto. Gli agenti hanno appreso delle continue minacce e violenze che i coniugi sarebbero stati costretti a subire dal figlio per andare via da casa e per ottenere il denaro. Intercettato in piazza Trento, il 31enne, già denunciato dalla madre per maltrattamenti, è stato trasferito in carcere. 14 migranti sono arrivati a Lampedusa in gravi condizioni. Per 3 è stato necessario procedere all'intubazione a causa dell'inalazione di idrocarburi nel barcone sul quale viaggiavano. Sbarcati sul molo Favarolo anche i cadaveri di due uomini che viaggiavano nella sottocoperta dell'imbarcazione sul barcone soccorso da motovedette della Guardia di Finanza e Guardia Costiera a 16 miglia dall'isola. Erano presenti 91 persone, 5 migranti in gravi condizioni respiratorie sono stati intubati e già trasportati in rianimazione negli ospedali di Palermo, Agrigento, Sciacca e Trapani. Per 23 è stato necessario iniettare l'antidoto. Ci fermiamo una breve pausa, poi andremo alla scoperta della Chiesa dei Bianchi a Catania. A Catania, nella chiesa di San Martino dei Bianchi, si aprirà ad eventi culturali affiancando le iniziative caritatevoli della Nobile Arciconfraternita, che di questi luoghi è custode. Adelaide Barbagallo. C'è un luogo a Catania che custodisce memoria e tradizioni, è la chiesa di San Martino dei Bianchi. Qui si è riunito per la prima volta il Senato cittadino. La Nobile Arciconfraternita, fondata nel 1570 e che qui ancora si riunisce, aveva come scopo quello di portare conforto ai condannati a morte. In carcere entravano vestiti di bianco, adesso il cappuccio non viene più indossato. Col bianco una sorta di essere candido e di coprire i vestiti che nel 1570 erano sfarzosi e indicavano una certa agiatezza, e siccome andavano in carcere per dare sollievo ai condannati a morte, quindi si coprivano in questa maniera. La storia della confraternita attraversa i secoli e ne preserva la memoria. Diverse ancora adesso le iniziative caritatevoli. Aiutando i bambini abbiamo un paio di idee di raccogliere giocattoli e di fornirli ai bambini che stanno male. La chiesa, qui ne vediamo l'esterno, progettata dall'architetto Stefano Ittar, si aprirà alla città per diventare sede di percorsi ed eventi culturali, come è avvenuto di recente con la partecipazione alla Via dei Tesori.
Da piatto della tradizione contadina, voce ufficiale nel dizionario della lingua italiana, la busiata, tipica pasta trapanese lavorata a mano, entra a far parte dell'edizione 2026 dello Zingarelli. Laura Spanò. Sono fatte di semola di grano duro e acqua, sono lunghe poco meno di una spanna e hanno una caratteristica forma a spirale. Le busiate trapanesi sono una delle paste fatte a mano più caratteristiche della Sicilia occidentale. Dal 2026 le busiate diventano ufficialmente parte della lingua italiana e le ritroverete nello Zingarelli. Questa prelibatezza nelle famiglie di una volta veniva tirata a mano con la disa, la pianta di ampeloderma o con un ferro, il buso, da qui busiata. A Calatafimi a tramandare la vera busiata tirata con la disa ci pensano Francesca Amore, Caterina Soresi e Teresa Amore, tre signore con la passione della cucina di una volta. Inizialmente si setaccia la farina, si fa una piccola conca e se piano piano si ci mette un pizzichino di sale e piano piano si aggiunge l'acqua. Un chilo di farina, 600 ml circa di acqua. Dunque pochi ingredienti per una vera prelibatezza, ma poi la bravura sta nelle mani. Si fanno questi filoncini e si inizia a lavorare. A Calatafimi la busiata da anni viene celebrata con un evento culinario che richiama migliaia di appassionati che arrivano da ogni parte, ma la busiata, come la preparavano le nostre nonne, rimane il piatto del giovedì grasso e delle giornate di festa condite con il sugo di carne. Abbiamo lo stufato e lo facciamo con un trito di cipolla, carota e sedano e poi mettiamo la carne sia di vitello che di maiale. Raccontare la Sicilia significa anche prendere per il palato e con la busiata il gioco è fatto. E maccheroni con stufato sono pronti. E allora, buon appetito! Al via il Fringe Catania of International Festival dedicato al teatro indipendente e alla creatività internazionale con decine di eventi che animeranno la città. Adelaide Barbagallo. Catania, fino al 26 ottobre, diventa crocevia internazionale per la cultura e l'arte con la quarta edizione del Fringe Festival, ispirato al modello di Edimburgo nato 70 anni fa. Spettacoli e performance accendono ogni angolo della città. Festival, stessa missione, Milano, Catania, pura connessione. Ideato da Francesca Vitale e Renato Lombardo, fondatori di Fringe Italia Off, un network che unisce i festival di Milano e Catania e la rassegna teatrale Palco Off, l'evento è dedicato al teatro e alle arti performative. Tantissimi gli spettacoli, intenso quello dedicato alla storia e alla vita di Joséphine Baker. Joséphine voleva far vedere al mondo chi era, il suo colore, essere riconosciuta per se stessa, per quello che portò nei vari spettacoli e che ognuno di noi ha qualcosa di unico, come il cuore che batte a 1000. Pensava veramente che l'unità e la raffratellanza portassero ad un cambiamento reale del mondo. Tantissime le location, Brancati, Ambasciatori, Cut, le ciminiere. Una breve pausa, poi l'ampia pagina dedicata allo sport e ovviamente alle squadre siciliane. Eccoci al calcio, alla Barbera finisce 1-1 tra Palermo e Modena, rosanero che falliscono l'assalto al primo posto. Marco Gullà. Sorpasso fallito al Barbera, tutto esaurito, finisce 1-1 tra Palermo e Modena. Rosanero che falliscono l'assalto al primo posto che resta alla compagine modenese. Una partita dai due volti, il Palermo seppur non brillando nel primo tempo ha comunque in mano il timone del match, trovando anche il vantaggio con Segre. Nella ripresa però cambia lo spartito ed è il Modena a giocare decisamente meglio e a trovare il pari su autogol di Beresischi. Probabilmente è mancato qualcosa a centrocampo, la manovra è apparsa confusa e senza logica, soprattutto nella seconda parte di gara. Inzaghi lascia le due Aronni in panchina e mette dentro Brunori assieme a Palumbo alle spalle di Pogliampalo. Torna titolare Ranocchia. La prima mezz'ora scorre all'insegna dell'equilibrio. Le due formazioni si studiano e badano a contenere. Di Mariano, l'ex, ci prova, ma Joronen para senza problemi. Al 33esimo arriva il gol dei rosanero a seguito di un rimpallo all'interno dell'area. Segre il più veloce, destro secco di controbalzo e rete nell'angolino. Il Palermo ringhia e mette pressione al Modena che però regge l'urto fino a fine primo
primo tempo. Ripresa, un muro rosa difende la porta di Joronen, ma è sempre la squadra di Sottil a fare la partita. I cambi non aiutano il Palermo, che si chiude sempre più fino a quando arriva il pari degli ospiti su autogol di Beresischi. Non c'è più gara, il Palermo non azzecca 2 passaggi consecutivi ed è il Modena che mette alle corde la formazione di Inzaghi. Finisce 1-1, Palermo che resta comunque saldamente al secondo posto. Catania dominante vince 2-0 contro la capolista salernitana con una super punizione di Cicerelli e un gol di Forte. Rossazzurri adesso a -1 dalla vetta. Domenica al Massimino arriva il Benevento. Marco Carli. Forse non era un bivio, ma un incrocio importante, quello sì. E il Catania è passato con autorevolezza da grande, domando la Salernitana. Il Massimino dei quasi 19.000 festeggia e ha ragione. Toscano propone lo stesso 11 di partenza visto a Giuliano, anche Raffaele conferma lo schieramento di Monopoli, squadra che vince non si cambia insomma. Così come al cuore non si comanda e il cuore dei tifosi ferito da Inglese fa riservare fischi e cori contrari all'ex di turno. Cicerelli recuperato e schierato ci prova dalla lunga distanza, ma il pallone finisce alto. Dopo la mezz'ora arriva la prima vera occasione ed è di marca salernitana. Inglese scambia con Ferraris, Gherardi scivola e apre la strada alla conclusione del trequartista campano che Dini controlla senza problemi. Una gara così si sblocca spesso sfruttando i piazzati e il Catania ha uno specialista, si chiama Cicerelli. Da grande distanza trova una punizione delle sue, il numero 10 fa partire un gran tiro che si insacca, l'incrocio 1-0 e primo tempo in archivio. La ripresa si apre con un'altra occasione per il Catania. Lunetta, servito da Forte, galoppa verso Donnarumma che respinge la conclusione. Il Catania adesso gioca meglio della Salernitana e sfrutta le caratteristiche dei suoi giocatori. Dini lancia lungo, Lunetta tocca di testa, Golemic sbaglia l'intervento e Forte fa il suo, controlla e fulmina Donnarumma, 2-0. Il Massimino fa feste e poi applaude Dini che respinge un tiro dalla distanza di Villa. Da Ausilio, appena entrato, sfrutta un pallone di Celli spedito in aria e dopo un controllo di testa manda alto. Entra anche Rolfini e si fa vedere subito con una deviazione alta su calcio d'angolo. Nel recupero ancora il numero 9 ha sui piedi la palla per il 3-0, grande assist di Corbari e tiro a colpo sicuro. Donnarumma risponde alla grande ma si poteva concludere meglio, comunque resta buono l'impatto dell'ex Vicenza. Adesso la Vette ha una sola lunghezza di distanza con la Salernitana raggiunta dal Benevento. Domenica proprio la squadra di Auteri sarà a Catania, un altro incrocio, un'altra sfida. Il Catania di oggi all'8º clean sheet in 10 partite fa paura a tutti. Adesso sentiamo le parole dei due allenatori nel post partita. Se vuoi diventare una squadra da vertice devi dare la stessa importanza a tutte le partite. Sono orgoglioso di quello che hanno fatto i ragazzi oggi e che hanno regalato a questo pubblico magnifico di oggi che è 1 anno e mezzo che sono qua, forse è la prima volta che l'ho visto pulsare in modo importante e quindi una grande prestazione da parte di tutti, anche di chi è entrato, di chi era in panchina che ha partecipato in modo attivo alla gara. Siamo ancora all'inizio, siamo passati solo 10 giornate, ci godiamo questa vittoria bella, importante, che secondo me incide più nella consapevolezza e nella fiducia della squadra piuttosto che nella classifica per la lunghezza ancora del campionato che c'è. Il Catania è una squadra forte, fortissima, lavora da 2 anni con lo stesso allenatore, con un nucleo importante di giocatori, rafforzato, una squadra che si può permettere Caturano eccetera eccetera in panchina. Credo che sia una squadra fortissima. Il primo tempo credo che siamo stati predominanti noi nel gioco, loro si abbassavano e cercavano di ripartire, poi hanno trovato questo grande gol e da lì nel secondo tempo stavolta noi siamo stati in difficoltà. Il secondo gol poi su questo infortunio nostro ha chiuso la partita. Sempre in Serie C, Trapani e Siracusa sono tornate senza punti dalle rispettive trasferte di Caravaggio e Caserta. Azzurri sempre più ultimi in classifica. Sergio Colosi.
A Caravaggio il Trapani ha fallito l'esame di maturità. Dopo la buona prova di cava, granate involuti e discontinui in Lombardia contro i giovani dell'Atalanta. Primo tempo da incubo, la difesa si scioglie in 7 minuti sotto i colpi di Manzoni e Levac. Reazione nulla, bergamaschi vicini al tris e il rosso al capitano Benedetti espulso per gioco violento è un altro segnale di una domenica da dimenticare. Non ha funzionato l'approccio, ecco, non siamo entrati in campo decisi, convinti come l'abbiamo fatto in altre partite precedentemente. Sicuramente ne assumo responsabilità di questa sconfitta perché non era quello che avevamo preparato in settimana, non siamo stati cinici, non siamo stati bravi, non siamo stati sulle gambe come l'Atalanta, sapevamo quelli che erano i pregi e i difetti e chiaramente è venuto a mancare qualcosa, c'è da rimboccarci le maniche, c'è da lavorare, c'è da riprendere, ecco, per cercare già da domenica prossima essere pronti a battagliare, ecco, in casa contro il Cerignola. La prestazione positiva del Siracusa a Caserta potrebbe salvare la panchina di Marco Turati, ma non ha portato punti alla classifica degli azzurri, questa volta condannati dagli episodi. De Lucia con le sue parate firma la vittoria dei campani, maturata nell'ultima parte di gara con un tiro dagli 11 metri di Bentivegna. Tanta applicazione, una fase difensiva discreta e rare disattenzioni non bastano a cambiare la storia del campionato. I numeri, con 9 sconfitte in 10 giornate, condannano il Siracusa, oggi sempre più solo in coda, staccato di 5 lunghezze. È tutto per questa edizione, la prossima alle 14. Grazie per l'ascolto e buona giornata.